No C'è qualcosa che sta sfondando la barca Fermi, fate giù No Siamo su un'isola vulcanica, vediamo se ci vive qualcuno Non muovetevi Io decido tutto ciò che succede su quest'isola Io soltanto sono la legge Che potere ha, Rackham? Che sta facendo su quest'isola? Cosa nascondete? Chi cerca quel che non deve, trova quel che non vuole Dobbiamo trovare una barca E scappare di qui Allora sei proprio un idiota Datemi una donna e sono disposto a passarci anche il resto dei miei giorni In questo martaglio Voglio sapere cosa sta succedendo Voglio sapere cosa nasconde quest'isola Hai il privilegio di ammirare una città del continente perduto di Atlantide Lì, a 500 metri di profondità, era chiuso un enorme tesoro 500 metri? Ma nessuno può raggiungere una profondità simile Nessun essere umano, ovviamente Vede, quando arrivai su quest'isola 15 anni fa Chiesi l'aiuto del professor Marvin Avevo bisogno di qualcuno che potesse entrare in contatto con loro Ernest Marvin, il biologo Non posso andar via Il mio lavoro non è ancora finito Il mio lavoro non è ancora finito Quale lavoro? La prego Che cos'è che deve finire? Cosa sta per scoprire, professore? Io non ho scelta Devo restare Ma di che cosa hai paura? Amanda ormai appartiene a quest'isola E anche lei deve morire, adesso che quest'isola morirà Non sei pazza, Shakira Ricorda la profezia, Edmond Il dio sole salirà dagli abissi E il grande vulcano distruggerà l'isola Il dio sole E il grande vulcano distruggerà l'isola